se da questa lettera tempo a mocca così io pure che la faccio. Ce l'ho io. Che caldo. Che caldo, papà, che fa? Un caldo che ride. E poi c'è un altro. Scusami papà se mi siedo un pochino, ma ci fate una corsa per venire a trovare. Sfogo normale? 10 euro. Sfogo con un rivale? 40 euro.
Sfogo con pianto, 50 euro. Sfogo con urli affari e pianto, 60 euro. Papà, i soffri. Ah no, papà, io... Aspetta, ci ho fatto una cosa. Con questo l'ho fatta, guarda qua. Da piano, papà. Papà, io ho visto questi poveretti che hanno un po' di sfogato, papà, stavano meglio e ridevano, si sentivano sollevati. E pure io, potete andare a parlare, non devo parlare, devo solo ascoltare. Oggi come oggi, papà, chi vuole sta a sentire i problemi degli altri? Quante volte Don Gaetano quando dice alla gente anche papà io vado ogni domenica sera a messa, quando Don Gaetano il padre rocchiano dice alla gente di stare più vicino al prossimo, di ascoltare i problemi degli altri, papà gli tengo un po' a paura. Eh sì, perché ammettiamo che qua che pazzo lo sta a sentire, che faccio? Perdo il lavoro. E ammettiamo che poi tutti questi poveracci incominciano a sfogarsi fra di loro, all'omaggio chiamato domenica sera a Don Gaetano, c'ha dritta, si prego, scusate, voi non dovete essere troppo convincente con la gente. Se sono va a finire che accontentate una e scontentate l'altro. Il suo papà mi ha guardato, ma non va bene. Lui ha dritte che mestiere facendo. E lui... Oh! E si è fatta una rasata. Ecco, ma io ho detto, ma scusate, si prema, ma... Che ne dite, eh? Che ha dritte e sarà. E se... Niente, niente, fratello, ma ricordati che il bene non si fa per interesse. Ehi, c'ha diritto. Ma caro, si preme, cara, senza interesse, non ci sono le fama. Ma il suo papà continua a ridere. E re, ma fatelo finire, prego, un baitano, non va tanti parti. Io non ci vado più in quella parroggia. Vado dove va un amico mio. Dice che nasce un parroco che è più riservato. Non dà troppi consigli, da papà. Insomma, se ti incazza. Ed è giusto. Dopo invece Don Gaetano lo impone proprio.